Ciao, mi chiamo Salvo, questa è la mia compagna Isabel, dove ci siamo conosciuti qui a Syros. Vivo qui ormai da 4 anni, sono nato a Catania e devo dire che grazie a mio padre ho scoperto le bellezze del viaggio, perché già a 5 anni ci siamo spostati per vivere in Australia, poi avevamo altri progetti, quindi insomma da lì, sin da piccolo, ho avuto questa voglia di scoprire nuovi posti. Tornato in Sicilia, insomma, finito gli studi, eccetera, eccetera, sono partito a Roma. Lì ho vissuto per una quindicina d'anni, dove ho lavorato per la Guardia Costiera Italiana e ho continuato nel tempo libero a viaggiare, insomma, un po' dappertutto, con qualsiasi mezzo, moto, macchina, aereo, navi, eccetera, eccetera. Quindi diciamo che è una passione che ho sin da piccolo, che mi è stata trasmessa, come ho detto prima, dal babbo. Alors, je m'appelle Isabelle, je viens de Genève en Mi chiamo Suisse. Isabelle, vengo Et da je suis Ginevra arrivée à Syros e il y a sono 3 arrivata a ans. Syros Je 3 suis anni fa. venue par moi-même, Sono venuta da toute sola seule, con avec una une valigia valise, e mi sono et data je come me suis donné comme obiettivo quello di objectif de voir si je sistemarmi in pouvais 10 giorni. m'installer In en effetti, 10 già jours dopo d'hôtel. 15 giorni ho trovato Et casa, puis, en fait, au bout un'auto de e un nuovo 15 compagno di jours, vita. j'avais une maison, È une stato voiture tutto et molto un nouveau rapido. compagnon de vie. Donc, ça a été très, très, très rapide. Call me, call me, call me, conquista. Syros mi ha dato completamente una nuova energia, un'energia che avevo perso. Avevo perso da anni ormai, per un motivo o per l'altro, insomma, questioni di lavoro, questioni di famiglia, insomma, avevo perso questa voglia di creare. E Syros, in una settimana, dopo una settimana, insomma, di vita qui a Syros, mi sveglio una mattina con la voglia di dipingere. Non sono un pittore, quindi insomma scarabocchio, però per me è stato una cosa importantissima, quindi era qualcosa che si risvegliava dentro di me. E da lì ho ricominciato a prendere la chitarra, che avevo lasciato da tanto tempo. Ho ricominciato a vivere una vita più a contatto con la natura, quindi ero, diciamo, come un bambino, tutto si risvegliava, tutto era nuovo, e questo è eccitante, non lo cambierei con nulla al mondo. Qu'est-ce que tu penses de cet endroit? Cosa pensi di questo posto? Per me è come casa. Non è soltanto uno studio artistico, è casa nostra, la nostra vita, il nostro mondo qui a Syros, quindi questo è per me questo studio. Ma sarebbe stato possibile fuori da Syros avere un posto così per creare? La mia intenzione era quello di crearlo in Francia, dove abitavo prima, però diciamo che qui prende tutto un altro aspetto e soprattutto insieme prende totalmente un altro aspetto. Et voilà, je suis venue parce que après avoir fait Sono venuta qui perché dopo aver fatto un'esperienza di 2 anni negli Stati Uniti, in California, ero alla ricerca di un posto piacevole dove poter vivere, soleggiato e che desse una sensazione di libertà. Quindi ho pensato alla Grecia. È stato mio fratello che mi ha parlato di Syros, dicendomi che era un'isola dove c'è molta vita e attiva tutto l'anno. E quindi sono venuta per una settimana nel mese di giugno, credo, per dare un'occhiata, e in 3 giorni mi sono innamorata dell'isola. E voilà, 6 mesi più tardi sono arrivata con la mia valigia e l'avventura è cominciata. Da Roma mi hanno trasferito a Genova e lì ho colto l'occasione per andare a Nizza, quindi invece di prendere casa a Genova ho preferito un po' lontano a Nizza, proprio per imparare una nuova lingua e scoprire un altro posto. Lì ho conosciuto la mia ex moglie, ho 2 figli, uno di 10 e una di 7 anni e mezzo, che attualmente vivono a Nizza,
Tanti anni fa ho fatto il mio primo viaggio in Grecia in motocicletta e ho girato penso l'80% dei posti qui in Grecia. E mi ricordo che quando rientrai a Nizza, vedendo tutti questi palazzoni dal traghetto, la prima cosa che mi è venuta in mente è quella di dire: bah, se un giorno dovessi cambiare vita o dovessi cambiare nazione, beh, la Grecia potrebbe fare al caso mio. Questa qui è una cassa di champagne che è stata riciclata, costruita con un po' di buchi messi per amplificare il kalimba, che è questo strumento qui. Con Isabel ci siamo incontrati dopo un anno di permanenza, quindi io ovviamente, insomma, la mia intenzione era quella di imparare il greco e quindi mi sono iscritto in una scuola qui a Ermupoli e dopo qualche mese di scuola, insomma, un giorno vidi arrivare questa ragazza così, che mi ha incuriosito subito, quindi poi parlava francese, quindi la cosa è stata più semplice. Abbiamo preso i primi contatti e da lì, devo dire, non ci siamo più lasciati. Quindi viviamo, diciamo, 24 ore su 24 insieme, creiamo insieme, poi il caso o l'universo ha voluto, insomma, che ci incontrassimo nell'arte, nella voglia di viaggiare, di scoprire, di conoscere persone, quindi insomma è stata veramente forse una delle più belle cose che, insomma, che mi sia potuta capitare. Est-ce que le fait que Syros aussi c'est E il un fatto che endroit Syros sia un posto un po' secret segreto, où il n'y a pas dove non c'è trop troppa de pressione, ci pression dà questa pour possibilità pouvoir di nous donner cette creazione? liberté de création? Syros per me è una delle chiavi di questa voglia della creazione, perché sono arrivato a Syros, dopo una settimana sentivo già la voglia di riprendere la musica, di riprendere a dipingere qualcosa, anche se non sono ovviamente un pittore, però di fare qualcosa, c'è un'energia in quest'isola che non riesco a definire, ma insomma un sens de liberté. c'è un senso di libertà, c'è un senso di forza, c'è la possibilità di fare una vita che altrove non puoi. Cioè, io ho viaggiato tantissimo, un po' ho viaggiato, però devo dire la verità che quello che ho trovato qui non l'ho mai trovato in nessun posto. En fait, moi, j'ai pas quitté grand-chose parce que j'ai jamais voulu rester vraiment en Suisse. In effetti io non ho lasciato molto, perché non sono mai voluta rimanere veramente in Svizzera. Avevo già vissuto a Tolosa, nel sud della Francia, e da artista lavoro sugli stati della coscienza e sullo stato della presenza, quindi tutto il mio percorso artistico è anche un percorso personale. Quindi vivo ricercando questo stato di presenza e l'onestà di vivere in accordo con me stessa. Quindi per me spostarmi da un posto all'altro, se non mi sento più bene dove mi trovo, è una cosa logica e non lo sento come un tradimento o uno sforzo particolare. Ora, è vero che in quel momento della mia vita, in cui avevo già avuto delle esperienze artistiche, la mia vita privata era un po' vuota e quindi mi sono detta che volevo un posto facile, dove poter creare una famiglia, avere un figlio ed avere una vita piena di amore, cosa che in quel momento non avevo. Et donc, effectivement, Effettivamente, arrivando qui, non ho ancora avuto dei figli, ma in compenso ho i 2 figli di Salvo. È una cosa straordinaria, perché ho trovato più di quello che potevo immaginarmi.
Ho trovato non solo un compagno che mi dà l'amore con il quale condivido un lavoro artistico veramente profondo, degli scambi di idee, una spiritualità che mi sta molto a cuore personalmente. E in più ho questi due stupendi bambini con i quali mi trovo benissimo, che adoro e che ho conosciuto sin da piccoli, all'età di 4 e 6 anni. Ces deux enfants avec qui je m'entends super bien, que j'adore, j'ai connu petit, enfin 4-6 ans. Quindi ho avuto tutto e anche di più rispetto a quello che domandavo. La possibilità, l'opportunità, tra virgolette, che ho avuto di venire qui è stato il fatto della mia separazione. Quindi ho avuto questa separazione un po' bruttina, insomma, questa è stata la prima cosa e qualche anno prima ho avuto la brutta, diciamo, notizia che per questioni di salute, diciamo che la Guardia Costiera non poteva più tenermi e quindi ho avuto la possibilità tra scegliere o una pensione, diciamo, minima o andare a lavorare in qualche ministero come civile, cosa che non faceva al caso mio e quindi ho preferito, diciamo, tenere questa pensioncina e grazie a questo primo evento che all'inizio mi ha colto un po' di sorpresa e l'ho preso un po' male, ma che poi mi sono reso conto che insomma è stato quasi un regalo che ho ricevuto, e la separazione, insomma, che come tutte le separazioni penso insomma un attimino ti mette a soqquadro la tua vita e la tua comfort zone. Sono riuscito, come dire, a trasformare questi due brutti eventi in una cosa positiva. Quindi la cosa che mi sono chiesto è che faccio? Rimango a Nizza, continuo a fare quello che sto facendo, oppure avevo la possibilità, come tanti amici di vecchia data mi hanno consigliato, di andare in Sicilia, stare un po' vicino ai miei genitori, rifarmi una vita lì. Beh, io francamente ritornare sui miei passi non è nella mia indole. Quindi ho trascorso qualche mese in Sicilia ritrovando gli amici, un po' insomma le cose della mia adolescenza, però poi lì comunque dopo qualche tempo ti senti straniero. Potresti dire straniero a casa tua, a casa tua non ho mai avuto, diciamo questa sensazione di territorio. L'unico, diciamo, dubbio che ho avuto nel venire qui e nel cambiare vita riguarda ovviamente i miei due figli. Tante persone mi hanno criticato, mi hanno puntato il dito come se fossi un padre ingrato. Però ricordo una discussione che ho fatto con un mio carissimo amico, parlando proprio dei figli e parlando proprio delle scelte di vita, che mi dice Salvo, i tuoi figli saranno felici dal momento in cui tu sei felice. Se tu stai facendo qualcosa che ti rende felice, questa felicità la rispecchierai e la darai ai tuoi figli. Se tu vivi in un luogo facendo delle cose che non ami e diventi grigio, e quel grigiore di vita che non ti si addice, beh, questo lo trasmetti ovviamente ai tuoi figli. Dice, quindi cosa preferisci? E diciamo, questo discorso qui mi ha dato, ecco, quel coraggio in più per dire, beh, quello che sto facendo è giusto. E devo dire che a 4 anni da questa decisione, io ho i miei figli che quando vengono qui li vedo ogni mese e mezzo circa, perché la scuola in Francia non è come quella italiana, hanno molte più vacanze durante l'anno. E quando vengono qui hanno la possibilità di scoprire altre cose, cominciano la musica, vedono Isabel che fa yoga e sono interessati allo yoga, palestra, dipingono, cercano le rocce, le dipingono e creano dei fantomatici negozi improvvisati sulla spiaggia, hanno imparato ad andare in kayak, a fare un po' di surf, a campeggiare nella natura selvaggia, ad accendere il fuoco. Voglio dire,
cose che in una città, in una vita normale non avrebbero potuto. Ecco, è chiaro che mi mancano, non posso dire che voglio dire, la voglia non c'è di vederli ogni giorno, però la voglia di vederli felici quando sono qui e di partecipare a una crescita che è differente rispetto alla crescita standard di una famiglia, beh, questo mi ripaga un po' di questa nostalgia. Se io fossi rimasto a Nizza, in ogni caso la mia ex moglie aveva già deciso, insomma, di trasferirsi per un po' a Roma, quindi non li avrei visti comunque tutti i giorni. In più noi avevamo già un progetto di fare un giro del mondo con un camper, progetto che è rimasto ancora attuale, però non da parte mia, ma dal lato da parte della mia ex. Quindi insomma tra un anno i bambini faranno questa magnifica esperienza che faranno il giro del mondo con la madre in camper, quindi verranno qui un paio di mesi, poi ripartiranno. Devo dire anche che i bambini, i miei figli, sono stati educati sin dalla nascita a cambiare spot. I primi viaggi li abbiamo fatti quando avevano 4 mesi, quindi siamo stati in Costa Rica, abbiamo vissuto 4 mesi in Costa Rica, 4 mesi a Bali, un po' negli Stati Uniti, insomma hanno viaggiato, non hanno mai avuto diciamo quella paura di confrontarsi con altri bambini, altre situazioni, quindi sono apertissimi, sono contentissimi. Beh, il cambiamento fa paura, soprattutto secondo me alle persone che non hanno quell'abitudine di viaggiare e quella voglia di scoprire nuovi luoghi, nuove persone. Quindi è chiaro che i buoni consigli che potevano dare i miei amici, che ho apprezzato e che ho ascoltato ovviamente, erano quelli di rimanere un attimino, insomma, lì in Sicilia. Avevo tutto a disposizione, non avevo problemi di nessun tipo e quindi avrei potuto, diciamo, fare una vita, tra virgolette, secondo loro normale. Cos'è la normalità? Bah, la normalità non saprei dirlo, però non era quello che sentivo dentro. Quindi la mia vita e il mio modo di pensare mi ha spinto sempre a scoprire nuove cose. Ho avuto questa possibilità di Syros per 2 motivi. Ho un grandissimo amico mio che vive già qui, avendo la madre qui a Syros, quindi sono venuto qui in vacanza e dopo qualche giorno, così scherzando e ridendo, questo amico mi fa: ma hai pensato di trasferirti qui? Ho detto: bah, lasciami pensare un paio di giorni e ti rispondo. Beh, neanche 24 ore avevo preso già la decisione, quindi insomma poi tutto è venuto, diciamo, molto, come dire, naturale. Noi facciamo insieme tutto in effetti, quindi Isabel mi ha dato un knowledge che non avevo prima, mi ha aperto veramente le idee a nuove esperienze artistiche. E quindi abbiamo cominciato dalla fotografia alle performance, perché Isabel è una performer, dai disegni, dai dipinti e nonostante Isabel non avesse mai fatto musica in tutta la sua vita, abbiamo cominciato insieme, anzi devo dire che è soprattutto lei che scrive, a scrivere testi, e a un certo punto mi ha detto: ma scusa, dice, non ti sei stufato di andare a suonare nei locali e cantare le canzoni di altri? Io ho detto: effettivamente un po' sì. Dice: perché? Dice: per quale motivo non cominci a comporre qualcosa di tuo e facciamo un album? E da lì è nata quest'altra avventura e siamo ancora dentro, quindi stiamo finendo il nostro album, spero per l'anno, insomma, e quindi sono molto contento. Syros per noi credo sia un luogo ideale. Ora, posso parlare di vibrazioni, di energie, ma è un luogo che ti dà una grande energia.
e questa secondo me risuona in quelle persone che sono pronte a coglierla. Noi lo facciamo facendo la nostra arte che troviamo dappertutto, dalle pietre, da un semplice legnetto trovato in spiaggia, dai metalli abbandonati, dal suono degli uccelli, e da questo suono creiamo una melodia per le nostre canzoni. Insomma, Syros veramente per noi è un luogo magico. A mio avviso chiunque può cambiare vita, a patto che riconosca e si renda conto che non è tutto facile. Con questo voglio dire che lasciare la comfort zone per andare al di fuori di questa zona, non ci sono pericoli. Io non ho mai sentito questo pericolo, ma è chiaro che devi essere pronto a fare qualche sacrificio iniziale, come può essere imparare la lingua, come può essere confrontarsi a una cultura che, pur essendo una cultura che è simile a quella italiana, non è come la nostra. Importantissimo è rispettare la cultura che trovi, le persone che trovi, quindi accoglierle come se fossero dei regali che ti vengono fatti, e non con la critica. Ovviamente è chiaro, ogni posto è diverso, hai la cucina che per noi italiani è una delle cose basilari, è differente, gli orari in cui ci si ritrova sono differenti, i tempi sono differenti, però ecco, se sei pronto e se prendi tutte queste cose che per tanti possono essere dei problemi o dei difetti, se tu li prendi invece come qualcosa che ti arricchisce, questo fa di te un'altra persona, fa di te una persona che quando si guarda indietro vede se stesso che non è più se stesso, vede un'altra persona, e io almeno ho l'impressione di aver vissuto più vite in una, e di questo ringrazio, insomma, quindi per me ogni mattina, ogni giorno è una nuova scoperta. Alors c'est vrai qu'en Suisse, à Genève, j'ai travaillé pendant 15 ans comme prof de yoga. Ora è vero che in Svizzera, a Ginevra, ho lavorato per 15 anni come insegnante di yoga. Ho creato un centro con un partner, davo molti corsi privati, e in effetti la particolarità di questo salto che ho fatto dallo yoga all'arte è che personalmente durante la mia infanzia ho sofferto di eczema, e per me è stata la causa di molte sofferenze, ma allo stesso tempo mi ha dato la possibilità di riflettere molto e mi ha permesso di andare verso un percorso spirituale e di cercare quindi terapie alternative. Grazie a questo il mio modo di insegnare lo yoga è stato più creativo, con una ricerca sugli stati di coscienza, invece di un insegnamento basato sulla misticità e sulla potenza fisica. Quindi, rendendomi conto che ormai tra me e il mondo dello yoga si era creata una discrepanza, mi sono detta che il miglior modo per me di esprimere il mio vissuto, quello che ho percepito attraverso lo yoga, era quello di condividerlo in maniera artistica. Ce que j'ai vécu à travers le yoga et de le partager, c'est d'en faire quelque chose d'artistique. Et c'est comme ça qu'au-delà de mes cours, j'ai commencé Ed è à stato così concevoir un projet che oltre ai de corsi photographie. ho iniziato un Je faisais progetto de di la peinture, fotografia. mais j'étais pas douée, Dipingevo pure, pour ma non pouvoir avendo abbastanza rendre, talento per rappresentare in un quadro quello che avevo dentro, ho cominciato a fare fotografia, e questo progetto è diventato enorme, visto che è durato 20 anni. Et ce projet est devenu énorme parce qu'il m'a pris 20 ans en totalité. Il y a eu 5 séries de photos. Ci sono state 5 serie di scatti fotografici che si sono evoluti nel tempo e nei quali ognuna delle fotografie rappresenta uno stato di coscienza. In seguito ho scritto il testo, il quale mi ha tenuto occupata per diversi anni, non tanto per la scrittura, ma quanto per l'evoluzione del messaggio che volevo far passare.
E quindi è proprio così che mi sono servita dello yoga come elemento artistico. Oggi per me lo yoga è un mezzo artistico come posso essere la fotografia, la pittura, solo che invece di prendere un pennello utilizzo il mio corpo e lo metto in una situazione. Ovvio, non si tratta soltanto di corpo, perché in effetti ho potuto allargare questo concetto nell'arte della performance, che per me è stata una rivelazione. Perché a mio avviso il corpo in se stesso, già senza muoversi, rivela uno stato di coscienza e uno stato di presenza. Quindi nelle mie performance vado al di là, non rappresento una posizione yoga, ma semplicemente, solo essendo presente consciamente, cerco di trasmettere un'esperienza alle persone. Ed è attraverso questa esperienza che mi interessa sapere se le persone presenti hanno una presa di coscienza nella loro vita attraverso quello che io propongo. A livello artistico Syros, è molto facile, perché essendo una città si trova tutto il materiale necessario. Al massimo lo si può ordinare, ma soprattutto quello che mi è piaciuto qui è la semplicità, la quale mi ha spinto a semplificare e ad essere più umile nelle mie installazioni e di cercare qualcosa di meno complicato rispetto a quello a cui ero abituata. Questa è stata una cosa formidabile. Facciamo tutto quello che abbiamo a disposizione, che sia il tempo, il posto o il materiale. Allora questa facilità che dà Syros rispetto ad un'altra isola mi dà un'enorme libertà di azione. In effetti nella limitazione si trova sempre una più ampia libertà. È questa la libertà di vita che ho trovato, perché in effetti venendo qui non creo per le gallerie o per essere apprezzata o per far parte di un progetto o ancora per avere un consenso. Creo perché ho voglia di farlo ed è questa una liberazione enorme. Venendo qui a Syros, ed è per questo motivo che sono venuta e a mio parere ci sono riuscita al 100%, volevo realizzare la mia vita e non realizzarmi nella vita. Quindi, anche se artisticamente sono un po' lontana dall'emulazione, dalle influenze che ci sono nelle grandi città come Parigi, Ginevra, Londra, Los Angeles, sono contenta, faccio quello che voglio, non c'è nessuno che mi dice se questo va bene o no, o se non ha valore, se devo cambiare il colore affinché lo possa vendere, quindi non cambierei questa libertà per nulla al mondo. Donc, je changerais cette liberté pour rien. Salutiamo tutti gli amici di Story Hunter TV. Sai, una volta questo era proprio un grande paese e non riesco a capire quello che gli è successo. È che tutti hanno paura. Ecco quello che gli è successo. Non possiamo neanche andare in uno di questi alberghetti da 2 soldi, voglio dire, proprio di quelli da 2 soldi, capisci? Credono che si vada lì a scannarli o qualcosa. Hanno paura. Ma non hanno paura di voi, hanno paura di quello che voi rappresentate. Per loro noi siamo solo gente che ha bisogno di tagliarsi i capelli. No, quello che rappresentate per loro è la libertà. Che c'è di male nella libertà? La libertà è tutto. Già, sì, è vero. La libertà è tutto, d'accordo. Ma parlare di libertà ed essere liberi sono 2 cose ben diverse. Voglio dire che è difficile essere liberi quando ti comprano e ti vendono al mercato. E bada a non dire mai a nessuno che non è libero, perché allora quello si darà un grande affare a uccidere, a massacrare per dimostrarti che lo è. Ah, certo, ti parlano e ti riparlano di questa famosa libertà individuale, ma quando vedono l'individuo veramente libero, allora hanno paura. La paura però non li fa scappare. No, ma li rende pericolosi.